perché noi ci vediamo, ci sentiamo, spesso ci scriviamo, ma era la prima volta che io vedevo questa persona che per i pellegrini siciliani è un mito. Ciccio Urso, dici Ciccio Urso e tutti quanti sanno chi è, lo sanno fuori Italia, ogni tanto mi dicono ma tu conosci Ciccio, sei siciliano come lui? Così però non ci siamo mai visti, quindi questo grazie te lo dico di cuore, perché mi hanno fatto piacere le parole sia di Steven che di Sara. Quando si cammina in contesti dove si conosce dove si va, dove la strada è certa, allora è vero, entri a Rogisvalle e pensi che bello, sei arrivato, ti senti a casa. Qualunque punto di Santiago è casa, e in qualunque pezzo tu lo voglia prendere. Quando cammini però in un contesto che non conosci, o in un contesto che conosci solo perché ci sei nato, non è più casa, o meglio, la senti come casa perché te la vuoi riappropriare, però senti più difficoltà. E da questa difficoltà è nata la mia esperienza. E tornavo da Santiago anch'io, quindi folgorato sulla via di Santiago pure io, non avevo San Paolo. E poi ho detto, ma se io ho studiato archeologia, storia tutta la vita, ma è possibile che a casa nostra non c'era niente? Che dalle nostre parti, che di storia, con cui ci celebriamo, autocelebriamo come terra al centro del Mediterraneo, nessuno aveva fatto, non camminava nessuno in Sicilia, da sempre. E quindi abbiamo cominciato a girare documenti, passare ore in biblioteca, conoscere altre persone che stavano facendo gli stessi studi nostri, e salta fuori che qualche cosa c'era, dei documenti che attestavano delle presenze di pellegrini, ce n'erano tanti, e tutto un sistema di strade che forse poteva essere ripercorso ancora adesso. E un po' la parte del ricercatore si è messa da parte e ha provato a vedere se il camminatore, che ha anche un'esperienza scout, per dire grazie a loro che sono qua, poteva attaccarsi a questo ambito di ricerca e vedere se alla fine la Sicilia, come tante altre zone della nostra vecchia Europa, del mondo in generale, permettevano questa cosa. Sono saltati fuori dei cammini che noi stiamo con un'associazione portando avanti. Io sono solamente il capo dei matti, fondamentalmente, questo presidente di questo gruppo di matti che si autodefiniscono siculi viandanti. Si chiama questa associazione? Si chiama Amici dei Cammini Francigeni di Sicilia, proprio perché le attestazioni riportavano il nome di via Francigena, e da là nacque la stranezza, proprio perché trovavamo una cosa che ci sembrava molto strana. Sapevamo che la Francigena non stava giù, stava qui, tant'è che spesso e volentieri ci troviamo a dover difendere questo nome, non da chi ci dice che è sbagliato, ma da chi ci dice ma perché vi chiamate così, cioè solamente perché è bello, perché fate un po' di raccordo. Infatti i documenti storici dicevano proprio questa parola, e ne trovi uno, è un errore di chi l'ha copiato, il professore ieri ci faceva vedere quanto la storia si fa sui documenti. Ne trovi due, pensi che l'errore è stato ripetuto, ne trovi quattro, non è più un errore. A quel punto cominci a girarci un po' attorno, ci cominci a studiare. Però qua non mi va di parlare di storia, non è quello che mi piace fare. Qua mi va di parlare delle poche esperienze o tante esperienze che abbiamo fatto in questi anni. Noi abbiamo cominciato a camminare in Sicilia la prima volta nel 2010, avevamo appena costituito questo gruppo di persone, pensammo di camminare da Palermo a Messina, e credetemi, farsi 320 km di strada statale intervallata da un po' di sentieri, per noi e per le decine di automobilisti e autisti che ci incrociavano lungo la strada era solamente pura follia. Già è follia vedere uno con lo zaino, e quindi il camminare a piedi è folle. Ma siccome il mondo è dei folli, ne eravamo pienamente coscienti, noi continuavamo a camminare, tant'è che lungo la strada gli stessi autisti ci rincontravano e ci dicevano voi siete sempre quelli che ieri camminavate là, cioè vi state muovendo fondamentalmente, non siete stanziali. E una delle esperienze più belle che noi abbiamo fatto, e che personalmente a me toccò tantissimo, forse anche quella che mi ha permesso di continuare, fu l'essere arrivati a Casteldaccia, un piccolo paesino dopo Palermo, che il siciliano in quella zona orientale la conosce, o l'occidentale. E una signora, erano le 7 di mattina, cercavamo di fare meno rumore possibile, perché ovviamente alle 7 di mattina la gente ancora più o meno in estate dorme in Sicilia, e qualcuno fece un movimento un po' più brusco, caddero i bastoni, quindi si aprì l'esclude una finestra, e là ci aspettavamo subito un rimprovero siciliano di quelli che non vi racconto nemmeno. Questa signora invece ci guardò, scese e ci portò il caffè, senza sapere nemmeno chi eravamo. Questa portò un brick di caffè a 10 matti in zaino e bastoni. Gli raccontammo a parole molto semplici quello che stavamo facendo, e gli dissimo la parola che sbloccò il discorso.
stiamo facendo un pellegrinaggio da Palermo a Messina. Al che lei mi prese sotto il braccio e mi disse: cammina per i miei peccati, cioè cammina pure per i miei peccati. E là noi restammo un attimo turbati, perché una persona che fondamentalmente non ti conosce ti affida un cammino. Ieri con un gruppetto di persone si parlava anche con Giovanni del perché si camminava nell'antichità, cioè perché farsi carico della fatica di una persona per portarla lungo un cammino. Bene, questa signora a distanza di quasi 800 anni, da quando l'ultima volta si era fatta quella strada che noi stavamo studiando, ci aveva riaffidato la sua coscienza. E quindi noi l'abbiamo portata insieme a tanti altri che ci hanno dato da bere, da mangiare, lungo tutta una tratta. Quello è stato la partenza. Noi da là siamo partiti e abbiamo cominciato abbiamo passato, cioè noi siamo un po' come degli animali, andiamo in letargo, nel senso che in inverno studiamo, quindi incontri, lavori di biblioteca, ricerca archeologica, documentazione storica, creiamo tutta una rete su cui poi possiamo appoggiare d'estate e camminare. 2 anni fa abbiamo fatto da Palermo ad Agrigento a piedi, sono 180 km, noi pensavamo di incontrare le difficoltà grosse. Di fatto non ci siamo mai fermati, ci hanno sempre ospitati o le parrocchie di cui Sara faceva menzione, o i gruppi scout, o dei comuni. E in questo appoggio Giovanni, noi è vero creiamo un problema di ordine pubblico, però a volte quel problema diventa una risorsa. E una delle cose che adesso ci sta contraddistinguendo è incontrare l'amministrazione. A noi ci piace proprio parlare con chi quel luogo lo gestisce, perché è vero che siamo pellegrini, camminanti, camminatori, quello che volete metterci, mettiamocelo, però viviamo all'interno di un contesto e per me siciliano riappropriarmi del mio contesto e parlare con chi lo gestisce e obbligarlo quando si può a farglielo gestire meglio, fargli passare il concetto che chi cammina da pellegrino e in un iter diventa un turista consapevole appena si ferma in un posto, come siamo arrivati noi a Vico Pisano. Io non conoscevo Vico Pisano, ci fosse essere arrivati in macchina o a piedi, ma qua ho speso, ho mangiato, sto rimanendoci. Quindi a quel punto per un sindaco non sono più un pellegrino che può creare un problema, ma divento un turista che va gestito. E quindi togliete la parola turista e mettetegli sempre la parola pellegrino, non sono una persona che sta e che produce una microeconomia in paesi rurali della nostra Sicilia che assomiglia tanto a Ilario Tanas, ai vari Villafranca del Bierzo, del Cammino di Santiago. Cioè io riflettevo quando feci la prima volta il Cammino di Santiago e dissi: Montanas ci saranno 20 case, una chiesa e un camioncino che ti distribuisce il pane. Il paese accanto non c'era nessuno, probabilmente non passa il cammino da là. Quindi quelli sono morti, quelli sono vivi. E se facessimo la stessa cosa anche nelle nostre province abbandonate, se tra Agrigento e Palermo, se tra Catania e Ragusa qualcuno cominciasse a camminare. Lo scorso anno abbiamo fatto da Tornalucata, quindi l'estrema punta, diciamo, giù della Sicilia, fino a Messina. Sono quasi 350 km, girando attorno all'Etna. E non eravamo più soli, c'erano 5 persone, e mano a mano che cambiavamo paese si avvicinavano altre persone, anche solo per fare un pezzo, 20 km, una tratta, un paio di metri, chiacchierare. Poi capitava sempre una cosa che a noi ci fa molto sorridere, quindi arrivano le TV, ci fanno le interviste, cose che a noi non piacciono ovviamente, ci chiedono di fare 2 passi indietro per fare finta di camminare e noi ci prestiamo a volte perché ci rendiamo conto che la gente ha bisogno di sapere. Va bene pure quello, anche se poi diventiamo rossi, ci vergogniamo, non sappiamo che dire, e tanto buttano avanti me, io parlo e va bene per tutti, quindi ci siamo. Chiudo solamente con questo e ti do un regalo, ci tenevamo perché sapevamo che questo è un posto importante e che sei una persona importante almeno per noi siciliani. E lo vedete scritto sulla mia maglietta, io me lo sono fatto richiamare grosso perché sennò non voglio scordarlo. C'è scritto mettici mano, per chi non è siciliano vuol dire proprio lavoraci. Vengo da una città e tu forse la conosci bene. Appicura. Sì. Da piccolo mi dicevano sempre da piccolo, vabbè posso fare questa cosa? No, levici mano, non si fa, non si può fare. Levici mano in siciliano vuol dire proprio non gliele mettere le mani, evita proprio di buttarti nelle imprese. E quindi cresciuto con questo levici mano, e ho detto vabbè invertiamo la tendenza. Camminando abbiamo pensato che mantenere voleva dire mettere mano in una cosa, quindi rimettere mano a curare. E da quel momento in poi tutti quelli che ci incontrano ci mettono mano, quindi te ne facciamo due. Sì, ricameremo un grande progetto
grande progetto nel nostro forum e poi sarà condiviso ovunque, immagino, e anche quello alla parte posteriore. Ah sì, noi ci abbiamo giocato in questa cosa perché le nostre vie allo storico finiscono a Messina. Messina è il punto di imbarco per la Terra Santa e quindi questo luogo che parla di cavalieri per noi è anche importante. La Sicilia per un lungo periodo storico è stata terra di cavalieri o meglio, terra di contadini che per conto dei cavalieri producevano il grano, il foraggio, tutte quante le provviste che hanno animato i regni di Terra Santa per più di 150 anni. Ovviamente o combattevano o coltivavano, quelli coltivavano e loro combattevano. E quindi da Messina si partiva gratuitamente. Questo concetto della gratuità a me è sempre piaciuto. Messina è sempre stato un porto franco e la mia città soffre proprio di un problema, di una completa dimenticanza della storia. Non sa più che cosa fa. Sta là, è di passaggio, tutti i siciliani che conoscono Messina sanno che è una città di passaggio. Nessuno conosce in maniera particolare Messina perché tu ci passi, ci devi andare da poi, vai a Catania, vai a Palermo, vai da qualche altra parte, ma a Messina non resti. E siccome molti messinesi, me compreso, vivono l'esperienza dell'essersene andati, l'unico modo per me, ormai mezzo romano, di tornare a casa è rimettere mano a un percorso che almeno per quanto lo stiamo portando avanti è lungo quasi 1200 km, tocca più di 60 comuni e adesso sta venendo riconosciuto, se tutto va bene, dalla regione come itinerario culturale. E per noi sono passi importanti. E noi abbiamo, e ci tengo a dirlo così poi smetto di che la sai. Abbiamo creato una opus proprio perché non vogliamo che da nessuna parte risulti che a noi ci arrivi qualcosa da una cosa che è siciliana. Nel senso, noi vogliamo solo che la nostra regione si rimetta in moto e riacquisti da un altro punto di vista l'importanza che ha all'interno di un contesto. Tutto qua. Bene, grazie.